Vorrei per sempre riunire il sole e la luna. Ogni loro saluto è straziante da inguaribili romantici. Dipingono il cielo con caldi colori, inno al loro amore. Un segno di speranza, un arrivederci, un prima o poi staremo insieme, l'uno con l'altra. E in quella frazione di tempo, dove le loro vite si intrecciano, si concedono davanti al mondo senza vergogna. Grazie a tutti.